Ehi, io sono Batman, sono più forte di tutti! Ehi, no, io sono Spider-Man, io sono più forte di tutti! Ehi, cosa hai detto? Io sono più forte! Cosa hai detto? Io sono più forte, hai capito? Io! Ehi, io sono più forte, tac! Come ti permetti! Calcio volante! Mi hai fatto male! Pronto, beccati questo! Ehi, Batman, adesso sai cosa ti lancio? Ti lancio il mio ragno! E adesso lui cosa fa? Lui cade? No! Cos'è quello? Questa è acqua! È acqua nera! Finalmente ho vinto! C'è qualcosa lì? Ah, non così in fretta, Batman! Quest'acqua mi ha trasformato in Super Spider-Man! Super forza! Oh no! È acido! Questo è acido! Io ho l'alma tua! Antiacido! Ah, ah, ah! Mi è uscito un po' di sangue! Un bel appaglio! Uno, vai! Oh no! È lava questa! Lava! Niente sopravvivene alla lava! E' morto! Vai! Che ho vinto!